Bello! Autosfrada Poggia Ecco Giuseppe, autosfrada Dicevamo Pescara Che autosfrada è? Bari Bari Pescara Ecco Giuseppe la guida E' concentrato ragazzi Nemo proprio, proprio se mi asfalto Vediamo gli altri componenti della vacanza Uno è Giuseppe Cirillo Il conducente Il secondo è Rocco Ciappob Delle vanghe Della spiglia dell'archivio E l'altro è? Detto Nicola Aspici Ti voglio bello Al fianco al signor Cirillo C'è Costantino che accende il fuoco Il cavo dei campi Vediamo in che marcia Che marcia ha Giuseppe Siamo con la quinta Facciamo vedere a quanto sta andando Giuseppe Facciamo vedere a quanto va Giuseppe La norma a 130 Dalla quinta si passa alla quinta E' lunghe Eccolo Eccomi Bello Bello E' un cedillo con gli occhiali Versione di piggia E questa è la vacanza? Si sta andando, eh? Foggia, Foggia Foggia Quale è Foggia? Giuseppe è una camomarina Che chiamo a fare Foggia Giuseppe? Siamo a mangiare Ma mangiare Ma mangiare un po' la sera E poi non lo farò che Questa è il giorno Senza è vero Vediamo il cassello Hai visto? E' una cicana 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 E' un patichello E' ancora Giuseppe si è portato anche la guida a Michelin Giuseppe si è portato anche la guida a Michelin Giustamente Eccola Ha paura che ci perdevamo Vabbè, madre mia Stanza è vero, ricordiamolo Ciriello, eccolo qui Primo piano Molto tempo Giuseppe Giuseppe Se no qua si nervosisce la pista Giuseppe Giuseppe Qualche aneddoto di flumeri Che portiamo al campo marino? Giuseppe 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 Qual'è l'università migliore che Giuseppe? Trento Come Trento? Giuseppe Quando va? www.seunisadio.it Qui i Nicolini Che fa lo sponsor all'università Seat Venite tutti a OGS Facoltà che sta più Ah, è vero E per adesso finisce qua Ci vediamo dopo Ciao